ingrassato uno scrive sì perché mangio il tuo Dario che sta a fa? mio padre si chiama proprio carlo negri 123 ah ok a lei gliel'hanno passato non se la prendano i ragazzi diciamo laziali ma te lo giuro si c'è il celeste della maglia della Lazio mi fa proprio caca nomina un cocktail Negroni pex on the beach Jägerbomb io dico Negroni ti tocca a me mi asciro Lionel Messi partita normale in GTA con le bici il video del progetto happiness progetto happiness mi sa che hai l'appi un pochino molle tu è appi che sta di F ho chiesto insieme non lo so non va non ho letto c'è bimboago qua eh no bimboago vuol dire solo coi buono se salti sei omofobo Giammo comeee ciao Giammo ti ringrazio per la foto fatta Polignano sei stato molto gentile punto per fortuna hai coperto quel maledetto faro con la tua capoccia guardate se Polignano gli casca una bomba nucleare in testa e vengono tutti nuclearizzati godo è un errore banale quello che ho fatto se mi volete sparare ma tranquillo guarda dove mi sono bloccato io no raga chi mi hai fatto che no ti devono squarciare la vita è fratello di bimbo aper ma che cazzo è bimbo finocchietto che in gola gross de nerdo ti dico blury i primi due giochi questo è l'unice artiste poi il serpentone sono ok marzo facciamo partire la prossima canzone marzo ok andiamo ancora con la prossima canzone marzo è il tuo vero livello scopo il picco e bro vai fai uscire il testo a croce no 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 per favore facciamolo dopo le donne c'hanno sempre ragioni tranne se non parlo io che se parlo io c'è proprio legge suprema e vinco per forza di chi è certo perché tu comunque ricchi racchiudi racchiudi comunque sfortunatamente alle volte le parole possono essere similari in italiano e no in realtà no perché vedi f puntato ti dico la verità giamma poteva essere un hirly miss e invece l'hai presa piena la scuola non c'è letteralmente è bersagliata da tutti cerco di succhiarti ma so che non succhierò sarei per sempre il mio primo scopo su più uno ma sai che non c'è due senza tra cazzine risultato il ripeto dal black